Vieni dentro, che ti vedono! Scusami, pagenta, è giusto. Di che cosa hai bisogno? Di niente. Si è fatto rosso, Vincenzia. Eh sì, hai cresciuto. O di me passa per tutto quanto. E tu che problemi hai? No, nessuno, sono venuto per vederti e basta. E lavoro? Io non lavoro più. Passeggio, guarda la gente. Consumo di scarpe. Dimmi la verità, hai un'altra donna? Lo so. Non è più tempo. Non ti vuole bene? Non ti tratta d'amore. È un'altra cosa. E che ne sai? Tu quando uscivi di qua cantavi. Ma poco ci manca che ti metti a chiangere. Ho comprato le paste. Ne vuoi una? Grazie, non lascia stare. Se fatta tardi. Si è fatta tardi. Ho. Tu quando uscivi di qua. popsicTS! Vi all'intro! Non non.